Oggi ci tenevo particolarmente a fare gli auguri a un amico, a una persona speciale, con una sua etica e una sua morale. Si chiama Patrizio Pelizzi ed è anche un ottimo attore. Ciao Patrizio, auguri Gianni. Ciao Patrizio, mi aggiungo ai tuoi numerosissimi ascoltatori per augurarti un buon, buon, buonissimo compleanno. Spero presto di essere ancora tuo ospite. Un abbraccio, un abbraccio da Blasco. Ciao Patrizio, felice compleanno. Ti mando un abbraccio grandissimo. Sai che ti voglio bene e avanti tutta, sempre. Ciao da Francesco. Ciao Pat, come stai? Ti faccio questo video per augurarti ancora tanti tanti auguri di buon compleanno e dirti che sei una persona di una sensibilità veramente tanto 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 rara. Sei sempre molto dolce, tenero, gentile, disponibile e sei veramente come un fratello per me, il mio migliore amico. Da quando ci conosciamo ho sempre avuto, ho sentito un affetto verso di te molto grande e spero che rimarremo amici per sempre. Ti ringrazio di tutto quello che fai per me e per la radio, per la nostra amicizia. Spero che rimarremo amici davvero per sempre. Ti voglio bene, grazie di tutto e per qualsiasi cosa puoi sempre contare su di me. Ricordatelo. Ciao ciao, auguri! Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri Patrizio, tanti auguri a te. Ciao Patrizio, sono in giro in questo momento perché sempre di corsa per Roma. Ti faccio tanti auguri amico mio, un abbraccio e grazie a tutti quelli che si stanno ascoltando e ai nostri comuni amici, ai tuoi soprattutto. Un abbraccio, ciao! Carissimo amico, sei un fratello. Ti ringrazio per tutte le volte che mi hai ascoltato e che mi ascolti. Da quando ci siamo conosciuti, sia telefonicamente, tramite il mitico amico Giorgio e poi in presenza, da quel giorno l'amicizia è stata il top del top. Cento, mille, infiniti giorni della nostra amicizia. Augurissimi di buon compleanno, carissimo fratellone amico. Ti voglio tanto bene. Dalla Sicilia con tanto affetto, il tuo amico Antonio Iannello. Auguri ancora, fratello caro. Auguri.